Ragione e pentimento. Oggi ho investito mia suocera, poi mi son pentito e ho fatto marcia indietro. Titolo. Lunga conservazione. Ho letto sul giornale che hanno inventato la mozzarella che non scade mai. Secondo me è una bufala. Stiamo schiorando l'idiozia, mi scusi, mi perdoni. Stiamo rasentando la pazzia. La follia. Grazie anche a voi, bastate. Titolo. Dolciumi. Lui disse a lei, cara, mangiamo il torrone. Lei, ma è duro. Lui sì, ma prima mangiamo il torrone. Per favore, ho anche dei bambini. Stiamo rasentando veramente la follia. Ho anche dei bambini. E poi che gli date anche retto. Grazie. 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 Grazie.